cordiale saluto a tutti gli ascoltatori di Radio Spazio 103, agli internauti che ci guardano sul sito www.lavitacattolica.it. Proseguiamo i nostri incontri in vista delle prossime elezioni regionali del 21 e 22 aprile ed il nostro ospite quest'oggi Franco Bandelli, candidato presidente della regione per la lista appunto denominata Un'altra regione. Lo presento brevemente: 52 anni, diverse esperienze lavorative anche all'interno dell'AIAT per la promozione del turismo di Trieste, poi in Promo Trieste, e poi l'impegno politico che l'ha portato in due giunte quando era sindaco di Trieste di Piazza, ad essere assessore comunale, prima ai lavori pubblici, se non ricordo male, poi ai grandi eventi. E adesso scende in campo appunto per questa competizione regionale. Le giro subito una voce di popolo, insomma, che ho sentito in giro, ma un'altra regione è una lista che riguarda solo Trieste e non il Friuli. Che radicamento avete in Friuli, essendo naturalmente nati da un'esperienza, diciamo, del capoluogo regionale? Cominciamo con un buongiorno a tutti. Potrei cominciare con Mandi, così spieghiamo subito di che pasta è fatta un'altra regione. Allora, vede, ci sono sempre dei detrattori in qualsiasi tipo di ambiente, e nell'ambiente politico poi questi non mancano proprio mai. Allora, rispondo con alcuni dati. Un'altra regione è nata a Udine il 2 dicembre del 2012. Un'altra regione si è radicata sul territorio dapprima a Trieste, perché è vero, come lei ricordava all'inizio, che io vengo da un'esperienza politica come, tra le altre cose, anche come assessore nel comune di Trieste. La prima sezione che abbiamo aperto è stata quella denominata Un'altra Udine, perché l'idea di esportare questo tipo di simbologia che richiama a un'altra, che poi è confluita in un'altra regione, è nata proprio nei due capoluoghi di provincia, prima che da altre parti. Il radicamento sul territorio, la risposta più bella è poterle dire che abbiamo 37 sezioni in tutto il Friuli, nel Pordenonese, nell'Isontino e anche nell'area giuliana ovviamente. Ma il radicamento più bello è quello a cui è stata data la risposta oggi dall'ufficio elettorale regionale. Un'altra regione sarà presente in tutti e 5 collegi, perché vede, noi non abbiamo fatto una grande pubblicità su quante firme raccoglievamo, come qualcuno ha tentato di fare, per esempio a Trieste, così per cominciare a entrare nello specifico, liste civiche che sono nient'altro che dei partiti camuffati da liste civiche, mi riferisco alla lista Tondo, che sventolava a destra ma anche il fatto di aver recuperato ben 1300 firme a Trieste. Molto umilmente noi ne abbiamo prese 5300 in tutta la regione. Siamo molto radicati, non siamo triestinocentrici, siamo una forza regionale, siamo una forza che ha fatto della squadra regionale la propria autonomia, la propria dignità, la propria agibilità politica, quindi non temiamo detrattori di questo tipo. Politicamente come siete collocati? Sicuramente la provenienza di tanti è del PDL, diciamo, possiamo dire degli scontenti, non so se è un po' di area di centrodestra. E c'è anche una cosa che mi ha incuriosito, mi pare sia presente anche qualcuno che fa riferimento a Forza Nuova, diciamo qui siamo sull'estrema destra, ecco, come vi ponete rispetto alla collocazione politica? Allora vede, noi abbiamo fatto della trasversalità nella costruzione di questo progetto uno dei pilastri del movimento Un'altra regione. Rispondo con la serenità che mi contraddistingue quando si tratta di temi ideologici. Noi siamo stati capaci di mettere da parte le ideologie, capendo prima di altri che il sistema politico così come lo viviamo, soprattutto l'abbiamo vissuto in questi ultimi 10 anni, era destinato ad implodere. Quindi l'intuizione io l'ho avuta 3 anni fa. Ho detto da subito che le ideologie devono star fuori dalla porta e che noi accettiamo chiunque, donna, uomo, donna che sia, che vuole essere uomo o donna di programma. Ecco, su questo ho costruito questo movimento ed è per questo che questo movimento fa tanta paura, perché siamo riusciti a mettere all'interno diverse anime di persone che hanno avuto la capacità politica di mettere da parte anche le simbologie, laddove servono, per confluire in un progetto che sia un progetto che corrisponda al bene
della nostra regione, del Friuli Venezia Giulia, nella sua integrità. Vede, le ideologie a casa nostra sono veramente messe in soffitta. Questa sarà la novità politica del panorama 2013. La trasversalità regna sovrana. Non abbiamo mai chiesto a nessuno per chi votavi prima. Ecco, allora andiamo subito al sodo, no, sul programma. E naturalmente la risposta che aspettano tutti i cittadini del Friuli Venezia Giulia è sull'economia e sul lavoro. C'è bisogno di ripartire. Da quali punti di forza bisogna cominciare per rilanciare il Friuli Venezia Giulia? Parliamo del rilancio economico così come lo vede. Oggi proprio abbiamo presentato il programma in maniera definitiva, il programma che non è un copia e incolla come solitamente sanno fare bene i partiti tradizionali, è un programma fatto, è nato e creato dalla condivisione, dal confronto, dal dialogo, dalla discussione con la base. Noi, vede, siamo figli di congressi, non siamo figli di cooptazione o di autoreferenziati della politica come siamo abituati a vederli soprattutto nei due contenitori principali della vita politica nazionale e perché no anche regionale. E allora il rilancio dell'economia passa attraverso alcuni punti fissi. Per esempio il primo che rivedrei riguarda i patti di stabilità. Bisogna assolutamente intervenire, ma in tempo reale, per ridare forza e ridare fiducia a tutte quelle imprese che grazie a questa scelta scellerata stanno aspettando quello che hanno e devono avere di diritto, cioè il pagamento delle fatture del 2012. Ad esempio penso al mio comune, che conosco bene, il comune capoluogo di questa regione, stazione appaltante numero 1 in termini di lavori pubblici. Penso al fatto che vada ridiscusso subito altro accordo scellerato Tondo-Tremonti. Penso al fatto che rilanciare l'economia vuol dire dar lavoro ai giovani. E come si fa a dar lavoro ai giovani? Dando un segnale forte. Nel nostro programma sta scritto un punto preciso in cui diciamo aziende friulane, aziende isontine, aziende triestine, se assumete in pianta stabile, in maniera definitiva, un under 35, la Regione vi sconta i 3 anni precedenti pagati in termini di IRAP. Ecco, queste sono politiche di rilancio attraverso le quali si può sperare di dare fiducia ai nostri giovani, non certo pensando, come è stato fatto negli ultimi anni da questa amministrazione regionale, che la panacea di tutti i mali siano gli ammortizzatori sociali. Bene, la cassa integrazione non crea ricchezza, la cassa integrazione crea povertà, la cassa integrazione non è altro che uno strumento che anticipa in qualche modo, e purtroppo per noi in molti casi è stato così, anticipa il funerale di un'azienda. Ecco, basta con gli ammortizzatori sociali, ripartiamo con la detassazione del costo del lavoro, della defiscalizzazione dove è possibile, partiamo con Friulia che faccia la Croce Rossa, che sia il vero e proprio soccorso delle imprese regionali, partiamo con dare fiducia a chi investe nel Friuli, partiamo con l'abbattimento della tassa dell'IMU sui capannoni delle nostre piccole e medie imprese, partiamo con delle politiche che siano veramente delle politiche di rilancio economico. Gli ammortizzatori sociali hanno fatto la loro storia. Ecco, parlava dei giovani e la Regione ha importantissime competenze, ad esempio per la formazione professionale o per l'imprenditorialità giovanile. Della formazione professionale, per esempio, i giovani si lamentano e molto spesso non è un buon viatico effettivamente per entrare nel mondo del lavoro. Ma pensiamo solo che siamo stati capaci di far sparire quello che era il trampolino di lancio con il quale forse anche la mia generazione è diventata grande. Io, come ricordava lei, ho 52 anni, penso all'apprendistato. Un errore fondamentale, quello di non permettere che un giovane in qualche modo possa trovare spazio, magari sacrificando all'inizio in termini di quantum in busta paga le soddisfazioni che poi però aveva trovandosi uno di quelle persone che possono per esempio permettersi, adesso è diventato un lusso, di aprire un mutuo per comprarsi una casa. Ecco, questa è la disperazione che attanaglia i nostri giovani. Sono stati abbandonati facendo credere a loro che magari bisognava studiare, bisognava essere preparati, che poi la meritocrazia li avrebbe premiati, per poi trovarsi invece, come si trovano in moltissimi, ad appendere le lauree al muro e non poter usufruire di tutti quei sacrifici
che hanno fatto. Ecco, questa è forse una delle ingiustizie sociali alle quali dobbiamo mettere mano subito. E allora vede, se mi viene in mente ancora uno dei punti del programma a cui ci tengo particolarmente, noi pensiamo che vada varato da subito una legge per l'applicazione del mutuo sociale in questa regione. Che cosa vuol dire mutuo sociale? Vuol dire la regione si faccia carico di diventare ente fideiussorio nei confronti delle banche affinché i cittadini abbiano, soprattutto i giovani che vogliono costruirsi una famiglia. Qui siamo in un ambiente, no, che oggi mi ospita, che penso abbia il dogma della famiglia, come ce l'ho io, come ce l'hanno tutte le persone di buona volontà. Ecco, diamo la possibilità ai giovani di ricostruirsi anche una famiglia. E che cosa serve per costruirsi una famiglia? Serve una casa. E allora la Regione faccia questi investimenti, non vada a fare fideiussioni per indebitarci non so per quanti anni per la costruzione della terza corsia. La terza corsia va fatta, cari amici, ma va fatta pretendendo i soldi che ci spettano dallo Stato centrale. Ecco, siamo entrati un po' nel tema del welfare, c'è un'impostazione del welfare tipo assistenzialistico, e quindi l'ente pubblico che dall'alto fa degli interventi, però c'è anche un altro modo di affrontare il welfare valorizzando il terzo settore o anche la stessa auto-organizzazione dei soggetti che hanno bisogno di aiuto. Pensiamo alle politiche anche che ha impostato la Regione per la famiglia, in cui la stessa auto-organizzazione delle famiglie è il punto fondamentale, diciamo, del nuovo welfare. Ecco, lei che tipo di approccio preferirebbe? Vede, io non ho mai pensato che lo Stato, o comunque l'ente statale, debba essere un soggetto assistenzialista. Credo nel detto aiutati che Dio t'aiuta. Noi dobbiamo far sì che vengano applicate tutte quelle formule che vedono, come dire, premiata la meritocrazia anche in questo caso, e quindi i soggetti per esempio che vogliono crearsi delle nuove imprese, penso a questo, devono avere la strada spianata. Dobbiamo togliere la burocratizzazione dallo Stato centrale, in questo caso inteso come ente regionale. Dobbiamo avere il coraggio di voltare veramente pagina se vogliamo che questa regione riparta. Sulle politiche sociali che la Regione ha applicato fino ad oggi, ecco, vede, non vorrei essere sempre quello che in qualche modo demolisce tutto quanto è stato fatto. Ci sono delle cose che sono state fatte di buono, ma se valutiamo il livello di protesta che c'è, allora vuol dire che qualcuno deve fare una seria riflessione. Ecco, un altro problema quando si parla di sviluppo è quello dell'ambiente. Sicuramente in Friuli il popolo friulano non è contrario allo sviluppo, ma in diversi progetti ha visto una regione troppo debole rispetto anche ad alcuni obiettivi di profitto di grandi aziende. Pensiamo al caso degli elettrodotti, in cui si chiedevano delle migliorie, di farli sotterranei invece che aerei, ma anche alcune grandi infrastrutture che ormai paiono sovradimensionate rispetto all'attuale situazione. Ecco, voi in questo settore che cosa proponete? Allora, noi, vede, abbiamo due riferimenti chiari che riguardano le politiche energetiche che non sono mai state attuate in termini soprattutto di programmazione dalla Giunta Tondo. E allora la ringrazio per questa domanda, perché è un po' il mio cavallo di battaglia in termini di discussione, di dialogo e di confronto nei riguardi dei nostri elettori. Vede, quando si pensa che in nome per esempio del ricatto occupazionale da una parte, o ancor peggio del ricatto imprenditoriale dall'altra, si possa calare sulla testa dei cittadini qualsiasi tipo di impianto invasivo, a rischio ambientale, a rischio produttività, e adesso entrerò nel merito, vuol dire proprio che si è toppato alla base del ragionamento di politica energetica. I riferimenti sono chiari: da una parte c'è una proposta che è stata e che è la proposta della Giunta Tondo, cioè quella di posizionare un rigassificatore nel Golfo di Trieste. Magari, dico io, l'avessero proposto nel Golfo di Trieste, no, a terra, in ambiente portuale. Una devastazione, prima che ambientale, soprattutto in termini di attività portuale. È ovvio che ogni qualvolta, e lo sanno tutti, l'ha detto anche il presidente della nostra autorità portuale, ogni qualvolta arriva una gasiera, il traffico portuale viene interdetto per un raggio
che adesso non vorrei sbagliare, ma mi sembra di 3,5 miglia addirittura, cioè vuol dire bloccare tutte le attività portuali per dar vita a un rigassificatore che di ricadute sul territorio che cosa porta? Nulla, o poco più che nulla, al di là di una cinquantina di posti, ovviamente super specializzati e tutti comunque non frutto della nostra terra, ma importati chiaramente, comporta il vantaggio ai soliti noti o ignoti, decidono gli elettori. E poi, mi permetta, l'elettrodotto collegato, perché è giusto che gli amici fulani, soprattutto che mi ascoltano, abbiano chiaro che qualcuno andava a dire a loro, a Re di Puglia, non vi preoccupate, io non vi faccio l'elettrodotto perché faccio il rigassificatore a Trieste. Poi veniva a Trieste e cercava di far credere, come Ponzio Pilato, poi lavandosi le mani, non vi preoccupate, l'elettrodotto lo faccio a Re di Puglia, però non faccio il rigassificatore a Trieste. Questo è il presidente di questa giunta, è il presidente Renzo Tondo. Le due cose sono perfettamente collegate l'una all'altra. E allora, a gran voce dicono, hanno ragione tutti gli abitanti dei comuni nei quali l'elettrodotto e il rafforzamento dell'elettrodotto è destinato a passare sulle loro teste, ma perché non si investe là veramente per fare un elettrodotto interrato, anziché, e torno sul problema fondamentale, per garantirsi, non so, il posticino di commissario della terza corsia, si indebita la regione per 150 milioni di euro per far sì che ci abbia l'apertura di credito delle banche. Siamo veramente al ridicolo. Tra le grandi diseguaglianze che colpiscono la nostra regione c'è l'impoverimento della montagna, non solo dal punto di vista della ricchezza, ma soprattutto della popolazione. Da dove qui bisogna ripartire? C'è anche il problema di Promotur che ha un grosso deficit. È questa la strada dello sviluppo secondo voi? Allora, ripartiamo proprio dalla montagna, anzi partiamo verso la montagna, questo è l'obiettivo di un'altra regione. Bisogna guardare a quei territori come un territorio di ricchezza. Allora si fa un gran parlare di specificità della nostra regione. Abbiamo la fortuna di aver raccolto in un microcosmo come è il nostro territorio, in termini di perimetrazione, ma anche in termini di abitanti, delle bellezze che il buon Dio ci ha regalato. Da una parte le nostre Alpi e la parte finale, diciamo, della catena delle Dolomiti, dall'altra delle città d'arte che tutti ci invidiano, e poi il mare che ovviamente completa il valore aggiunto che questa regione può esprimere anche in termini e soprattutto in termini turistici. Ma vedete, ma come possiamo pensare di proporre un ripopolamento della montagna quando non si aprono i cordoni della borsa verso le infrastrutture che servono alla montagna, quando si lasciano isolati interi paesi per diverse settimane perché non siamo in grado di garantire la manutenzione ordinaria, non dico le costruzioni nuove, la manutenzione straordinaria, la manutenzione ordinaria degli assi viari che sono fondamentali in un ambiente in cui tutto è più difficile, quando non siamo stati capaci di mantenere le cose che funzionavano bene. Penso alla comunità montana, per fare così un dispetto a qualcuno che si è permesso di mettersi contro il governatore, o forse è meglio chiamarlo imperatore, perché negli ultimi anni Tondo ha avuto un atteggiamento da imperatore, l'aveva fatto precedentemente anche Riccardo Illy, e tutti sanno come è finita la storia nel 2008, no? Ha vinto Tondo e ha perso Illy. E dico, allora, tornando alla montagna, si toglie e si stacca la spina alla comunità montana, che è la vera rappresentatività del territorio, si continua a foraggiare Promotur nonostante i buchi che lascia, nonostante l'incapacità dimostrata sul campo, quando pur essendo tutti e due, presidente di Promotur da una parte, assessore di riferimento al turismo dall'altra, della stessa parte politica, non riescono a parlarsi per far arrivare dei fondi che servono, e allora la proposta è: chiudiamo gli impianti al 4 di marzo. Ma questi carrozzoni se ne devono andare a casa. E una delle proposte di un'altra regione in termini di risparmio, forse sarà una delle prossime domande, chiedo scusa se l'anticipo, però vado a ruota libera come lei mi aveva chiesto all'inizio della trasmissione, spero di non deluderla, dico, uno dei nostri caposaldi del programma è azzeramento totale dell'80% degli enti di secondo e terzo grado, enti partecipati dalla regione che non sono altro che gestioni del potere politico, solitamente di politici che sono stati traditi dagli elettori, nel vero senso della parola, cioè, gli elettori non li hanno votati, allora si parcheggiano là quelli che non ce l'hanno fatta,
Ecco, questi carrozzoni se ne devono andare a casa. Per noi l'80% di queste società non serve più. Nel rimanente 20%, quando abbiamo un presidente e un direttore generale, via tutti i consigli di amministrazione. Questo è vero contenimento della spesa, altro che altre situazioni che ho sentito in questi giorni. Bandelli, senta, il Friuli Venezia Giulia ha uno dei tassi di natalità più bassi del mondo. Sono state cercate diverse cose, semi di natalità, eccetera. E che cosa farebbe lei per cercare di invertire la rotta? Per prima di tutto comincerei a non andare a distruggere quello di buono che c'è, per esempio i punti nascita, perché vede, sembra una cosa strana, però qualcuno anche si trova in difficoltà, non certo a mettere figli al mondo, però ci pensa anche quando, per esempio, non può far nascere il proprio figlio nella città, che magari tradizionalmente ha visto nascere i suoi trisnonni, bisnonni, nonni, ma dico io, siamo stati capaci di mettere mano anche a questo, a uno dei fiori all'occhiello della nostra società, del nostro Friuli Venezia Giulia, cioè la sanità, cercando di imporci all'ultimo momento una riforma sanitaria senza avere neanche il coraggio di applicarla in questa consigliatura. Ecco, questa la dice lunga. Bisogna chiaramente adottare degli incentivi per chi mette al mondo dei figli, bisogna premiarli con dei bonus per il primo figlio perlomeno, bisogna far sì che i fondi per gli asili nido arrivino, e di 2 giorni fa il grido di dolore proprio del sindaco del capoluogo di questa regione, che dice: se non ci danno i fondi necessari per gli asili nido saremo costretti ad aumentare le rete o a chiuderli. Bisogna incentivare gli asili aziendali, bisogna fare una politica di ricostruzione della famiglia che, e così rispondo alla domanda che il Presidente mi ha fatto, evidentemente è in qualche modo andata buca anche in questa situazione. Non sono stati capaci di rilanciare nulla che sia un progetto serio in cui uno può credere. Quale famiglia va sostenuta? Quella stabile, fondata sul matrimonio, tutte le unioni, e magari anche non solo le unioni eterosessuali, anche quelle omosessuali? Qual è la vostra posizione, visto che nel welfare la Regione deve fare tante scelte in questa materia? Per me la famiglia è quella costituita da un uomo e una donna. Per me la famiglia è fondata sull'amore. Per me la famiglia è fondata sul legame stabile fra un uomo e una donna. Che siano legati da matrimonio o che siano legati da un vincolo affettivo che non necessariamente deve essere il matrimonio, devono essere tutelati in maniera forte, chiara e precisa. Allo stesso modo va riconosciuto il diritto di altri tipi di unione, che però non possono richiedere, a mio avviso, dei diritti che non spettano, per una questione direi quasi genetica, fisiologica, traduco. Non sono assolutamente contrario a unioni diverse da quelle fra un uomo e una donna, ma non mi si venga a dire che è necessario che queste persone possano anche, in qualche modo, per esempio, adottare dei figli. Su questo proprio non ci sto. Ecco, devo farle un'obiezione, però abbiamo parlato di tante misure che sicuramente costerebbero molto, e volevo fare proprio una domanda concreta sulla sanità, no? Da quanto mi pare di capire lei crede molto nel ruolo degli ospedali di rete, no? Anche quelli, però la sanità assorbe già il 53% del bilancio regionale, da qualche parte bisognerà comunque cominciare a razionalizzare, a tagliare, e allora da dove cominciare in questo settore? Dagli enti locali, per esempio. Mi scusi, noi l'abbiamo detto forte e chiaro che bisogna rivisitare gli enti locali. Allora, se cominciamo a risparmiare mandando a casa tutte le province, ma chiaramente non fintando come ha fatto il Presidente Tom anche in questa occasione, e facendoci votare nuovamente per la provincia di Udine, sapendo tutti che è una bufala elettorale, perché fa parte di una cambiale che lui deve pagare alla Lega Nord per far stare in piedi questa raffazzonata maggioranza e tentativo di riproporre una maggioranza in termini regionali. Allora dicevo, aggreghiamo i comuni, ma non togliamo la figura di riferimento, aggreghiamoli per favorire e migliorare i servizi, ma lasciamo il sindaco, mandiamo a casa tutti i consiglieri comunali o assessori, comuni con 3.000 o poco più abitanti che hanno 6 assessori, 5 assessori, ma ecco, riduciamo le spese in quei carrozzoni che le ho detto prima, via tutti i consigli di amministrazione dove non servono, e allora se recuperiamo effettivamente
denaro pubblico da questo, dimezziamo tranquillamente le contribuzioni previste per i consiglieri regionali, non c'è nessun problema, o perlomeno bisogna riconoscere anche che fare politica seriamente, se fatta seriamente, deve avere anche un suo giusto introito. Quando un consigliere regionale percepisce l'equivalente della paga di un sindaco di un capoluogo di provincia, cioè poco più di 3.000 euro, mi sembra che sia una bella paga. Non prendiamo gli assessori esterni, teniamo in giunta solo e esclusivamente chi è espressione del territorio, rappresenta il territorio. Non mi si venga a dire poi come il Movimento 5 Stelle o più conosciuti come grillini, sceglieremo gli assessori online. Beh, insomma, non mi manca che la televendita e karaoke. Ecco, la politica può essere una cosa seria. E allora, quando io risparmio questi soldi, mio caro amico, io dico dove li devo investire? Prima di tutto sul lavoro, sulla sanità, sull'ambiente, lo ricordava lei. E allora la sanità deve avere la giusta attenzione, e se anche in questo momento impegna il 53% del bilancio, deve essere almeno mantenuto a questo livello. Altro dicasi, se mi permette, perché voglio approfittare dell'occasione che ho di questa intervista per dire forte e chiaro: non è possibile che si pensi di torturare la cultura. Io sono perfettamente d'accordo, sono ospite a Udine è nato quel movimento dell'1%, se vinciamo noi applicheremo una norma per cui l'1% del bilancio comunale deve andare alla cultura. La cultura non solo ovviamente ci riempie il cuore, ma la cultura fa anche economia. Solo una giunta miope poteva pensare per esempio di tagliare i fondi alla Film Commission, ma sapete quanti milioni di euro ha portato in termini di produzioni di film, di telenovela, di telefilm, chiamateli come volete, tutto quello che è stato fatto da quella associazione in termini di ritorno sul territorio. Beh, insomma, le scelte, la politica è fatta di scelte, chi vince deve governare, se poi governa male però bisogna ricordarci che dobbiamo mandarli a casa, hanno governato male. Sul taglio delle province volevo concludere poi, ma volevo farle 3 velocissime domande su alcune cose importanti che riguardano i diritti della persona. Ecco, immigrazione. Il fatto che avete qualcuno di Forza Nuova in lista non è che, per esempio, sui diritti degli immigrati si fa l'occhiolino magari a certe tendenze, diciamo, che vanno, diciamo, contro l'immigrazione o che non lo considerano un fenomeno anche positivo. Mi scusi, rispondo chiaramente qualcuno di Forza Nuova. Noi abbiamo in lista a Trieste un ragazzo che, come ho detto prima, ha avuto il coraggio di mettere da parte la propria simbologia, che è un ragazzo che ha sposato il nostro programma. A tal proposito spero che nello stesso modo chiediate, per esempio al Presidente Tondo quando lo avrete qua, che ha in lista la destra da una parte e poi ha candidato come nella sua lista Tondo un tale Salmè che, se non sbaglio, era ed è il responsabile della Fiamma Tricolore. Bene, nel 2011 a Trieste io mi sono candidato come sindaco, la destra stava con me. Allora, delle due l'una, o sono malati prima o assolviamo tutti. E allora, ripeto, a dimostrazione del fatto che noi non abbiamo fatto un accordo con un movimento, ma abbiamo all'interno del nostro movimento, come ho detto, la trasversalità regna sovrana, abbiamo preso una brava persona. E concludo e le rispondo sull'immigrazione. L'immigrazione è una cosa che va controllata, che va normata, che deve dare l'opportunità a tutte quelle persone per bene che vengono nel nostro paese di, rispettando le nostre leggi, le nostre regole, di riuscire e di arrivare laddove può arrivare un qualsiasi cittadino del Friuli Venezia Giulia. Attenzione ad un particolare: io sono un fautore del rispetto delle minoranze, purché queste poi non si trasformino in maggioranze. Ecco, il calpestare i diritti della maggioranza è l'equivalente di calpestare i diritti della minoranza. Ma per essere più chiari, per l'accesso al welfare regionale chiederete dei criteri di residenza agli immigrati, come ha fatto la Lega a 5 anni, 3 anni? No, vede, come fa lo Stato più democratico, almeno così lo definiscono, lo Stato più democratico del mondo, gli Stati Uniti d'America, dove uno deve imparare la Costituzione, uno deve dimostrare di sapere la lingua, uno deve comportarsi, prendendo la green card, va bene, per 5 anni comportarsi in maniera
onesta, civile, lavorando, e poi accede, può diventare cittadino degli Stati Uniti, accede a tutti quei percorsi che non devono essere privilegiati, ma devono essere paritari a quelli che sono i percorsi della nostra gente. Quindi mi sembra che sia logico e doveroso che ci sia un periodo di apprendistato per, in qualche modo, parafrasare il problema dell'occupazione giovanile. Quindi sia ad un periodo in cui non c'era accesso al welfare, in sostanza. Lei è d'accordo Assolutamente sì. Anche se appunto alcune sentenze considerano questo contrario, diciamo, anche alla legislazione europea e quella che riguarda anche il diritto di tutte le persone. Le ho fatto l'esempio degli Stati Uniti. Sì, vorrei vedere quello con la cittadinanza, però se una persona ha bisogno di assistenza... No, mi scusi. Allora, le chiedevo per il welfare. Mi scusi, allora forse ho sentito male. Sull'assistenza io non posso assolutamente, ma nemmeno lontanamente pensare alle proposte che ho sentito fare, non mi ricordo quando, che i medici, un paio di mesi fa, i medici davanti a un malato in pronto soccorso dovrebbero verificare se è a posto con l'iscrizione nelle liste elettorali. Faccio una battuta. Allora, una cosa è la doverosa assistenza sanitaria, la doverosa attenzione nei confronti di chi sta male, di chi soffre. Altro è l'atteggiamento per un'integrazione che ha degli step, e che sono quelli che ho ricordato prima. Sono stato chiaro, spero, no? Che non ci siano dubbi per tutti quelli che mi ascoltano. Io curerò tutti, sempre e comunque indistintamente. Io mi butterò nel fuoco se serve, se vedo un tamponamento dove ci sia un negro, un giallo, un bianco, un rosso, un nero, quello che volete. Per me la solidarietà è sovrana. Minoranze, friulani, sloveni, tedeschi, sono... Sono un lusso, uno spreco o l'elemento centrale per rilanciare la nostra specialità? Sono un lusso, un valore aggiunto, sono dei laboratori dai quali noi possiamo apprendere tante cose, sono delle situazioni che hanno fatto sì che l'acculturamento del nostro territorio, del nostro popolo sia superiore ad altri ed ad altre regioni italiane. Come ho detto prima, devono essere tutelate, devono essere laddove possibile aiutate, con un dogma, quello che la minoranza è una minoranza per termini, non può pensare di sostituirsi alla maggioranza. Per essere chiari, attualmente la Regione spende circa, per esempio per la lingua friulana, lo 0,20% del suo bilancio, e anche nelle scuole si riesce a fare ben poco, eccetera. Bisogna aumentare l'impegno, va garantita per esempio l'utilizzo del friulano anche nelle istituzioni, nella scuola, o lei considera che il friulano sia solo una cosa così che vale per la cultura o per... così le tradizioni, ma non deve essere una lingua considerata con la stessa pari dignità dell'italiano e delle altre lingue che si usano nell'indosloveno, eccetera. Ma vede, quando io vedo la targa che ricorda il Consiglio regionale e c'è la traduzione in friulano, allora delle due l'una, o sbaglio, oppure il riconoscimento è già di fatto, no? Non solo in teoria. Allora, se lei mi chiede se i finanziamenti sono adeguati, penso che vadano mantenuti perlomeno. Dopodiché lei ben sa che chiunque riceva un finanziamento mai si trova d'accordo con chi lo eroga, mai è contento fino alla fine. Se la lingua friulana è riconosciuta come lingua, è giusto che abbia le attenzioni che ha lo sloveno a parte, la minoranza tedesca, che non dimentichiamo questa, e le altre che lei ha elencato. Quindi, ripeto, io di fare guerre sante su queste argomentazioni non sono proprio disposto. Vedi, ho fatto dello slogan giù i campanini ma sulle nostre bandiere uno dei pilastri della creazione del movimento. Che cosa voglio dire? Voglio dire che bisogna smetterla un po' forse di farci del male da soli in una regione che ha 1.600.000 abitanti. Però non bisogna assolutamente rinunciare alla propria identità. Ripeto, dobbiamo smettere le nostre bandiere ben alte, mantenere attenta e mantenere attenzione sulle specificità che ha questo territorio, ma non possiamo più abbandonarci alle guerre di campanile.
Velocissimamente, il sostegno alle scuole materne paritarie, che sono una parte importantissima del sistema educativo del Friuli Venezia Giulia. Ecco, lei lo mantiene, le considera una ricchezza questa libertà di educazione che esiste sul nostro territorio? Assolutamente sì, cioè, non perdo veramente, questa è una risposta diretta, perché sono convinto che facciano parte integrante del sistema educativo, quindi nessun problema. Ecco, volevo concludere con la riforma istituzionale, no? Diceva no alle province, c'è però un problema, il popolo friulano vedrebbe ad esempio molte competenze tornare alla regione, perché per esempio gli uffici del lavoro, alle strade, eccetera, tornerebbero No? alla regione, credo, e c'è l'aspirazione comunque storica del movimento autonomistico friulano di avere un ente che possa rappresentare alcune questioni importanti del popolo friulano, tra cui ad esempio la tutela e la valorizzazione della sua lingua, oppure la montagna, che è un fatto che interessa esclusivamente il Friuli e non la Venezia Giulia. Come pensate eventualmente di dare spazio a questo tipo di aspirazione? Proprio nel modo più, forse semplice e più francescano possibile della sua semplicità. Io da triestino ho lanciato per primo l'idea di togliere la provincia di Trieste e di trasformare quell'area in città metropolitana. Ho detto da sempre che c'è una sacca, che è quella del Monfalconese, della città di Cantiere da una parte e di altre situazioni limitrofe al Monfalcone, che devono poter scegliere in assoluta tranquillità, attraverso lo strumento più democratico che esiste, cioè il referendum, da che parte vogliono stare, se vogliono entrare in questo progetto di area metropolitana vasta, va bene? Ho detto parimenti che il Friuli deve governarsi da solo. Il modello che io ho in mente è quello di Trento e Bolzano, che è l'unico esempio di vera autonomia. E allora non dico che le province vadano abolite nel termine di ente di riferimento, ma vanno abolite così come sono in questo momento, non servono a nulla secondo me in questo momento. La divisione in macro aree omogenee, che può ricordare anche i vecchi mandamenti friulani, laddove, come ho detto prima, si possono razionalizzare i servizi, accentrandoli, non farebbe perdere delle competenze, non solo, ma vedrebbe eletti in questi organi direttamente dal popolo rappresentanti che siano veramente rappresentativi del territorio, quindi la tutela verrebbe ancora più rafforzata. Perciò questo è il nostro progetto di riordino degli enti locali. Spero di essermi spiegato. Sì, ultima questione, Friuli e Trieste, è un rapporto sempre stato complicato, e di recente è stato pubblicato un libro dello scrittore friulano Roberto Meroi, che ha messo insieme un po' di dati su una diseguaglianza nel regime di finanziamenti tra Friuli e Trieste, in tanti settori, dalla cultura al trasporto pubblico, alla sanità, all'università. Ecco, lei che cosa ne pensa? Riconosce che ci sia questa disparità, che ha dei motivi anche storici comprensibili negli anni 60, quando appunto è stata fatta questa regione, e come eventualmente bisogna porvi rimedio? Guardi, allora, se io vado a fare l'ospite, come in questo caso Radio Spazio, che trasmette da Udine, mi sento proporre il tema vista dai friulani. Vado, indifferente senza citare, ma in una radio triestina, e mi dicono come pone rimedio alla diseguaglianza, ma nei confronti di Trieste, cioè il Friuli ha sempre preso di più. Ripeto e rispondo così come l'ho risposto prima. Cari amici del Friuli Venezia Giulia, il momento è tragico dal punto di vista della crisi che attanaglia tutti e tutto. Dobbiamo fare il sistema Friuli Venezia Giulia, dobbiamo smetterla di controllare delibera per delibera, per vedere se un'associazione sportiva ha preso più soldi ed è targata a Gorizia o l'altra è targata a Pordenone, per non usare Udine e Trieste. Dobbiamo smetterla di farci del male, come ho detto poc'anzi. Dobbiamo fare squadra e sistema. Il tempo dei campanilismi è defunto. Un'altra regione non risponde nemmeno, ma non accetta, la sua so che non vuole essere una provocazione, ma non apre nemmeno un ragionamento, perché il ragionamento è finito. E allora potrei cantargli un motivetto, no? Chi ha avuto, chi ha dato, scudiamoci il passato, no? Diceva, no, la canzone napoletana, giusto per dimostrarle che non sono assolutamente, come dire, né settoriale né tantomeno razzista, no, nei confronti di nessuno. E allora
dal 22 di aprile si ricomincia con un progetto di ricostruzione economica del territorio. Ci sono certi capitoli di spesa del bilancio che devono favorire Udine, ci sono altri capitoli che devono favorire Trieste, ci sono certi capitoli che devono guardare con assoluta attenzione Pordenone e altri che devono guardare il Bisontino e il Goriziano. Cerchiamo di collaborare perché la situazione è molto difficile. Io non sono un oppositore disfattista, io non sono per l'opposizione distruttiva, io sono per l'opposizione costruttiva. Altri dicono sempre e solo di no. Penso e spero che gli abitanti del Friuli Venezia Giulia si stiano accorgendo che il voto di protesta va bene una volta, mi riferisco al Movimento 5 Stelle. Non abbiamo bisogno di chi dice solo e esclusivamente no. Ecco, Bandelli con un'altra regione dirà aperte le porte a chi vuole lavorare per il Friuli Venezia Giulia. Grazie a Franco Bandelli per questa sua ampia disponibilità a illustrare il suo programma. Naturalmente, come a tutti i candidati, facciamo un in bocca al lupo per questa campagna elettorale, speriamo che sia produttiva e che faccia un po' crescere anche nel confronto, nella dialettica il Friuli Venezia Giulia, e diamo l'appuntamento ai nostri ascoltatori al colloquio con il prossimo candidato. Crepi il lupo, buonasera a tutti.